fermo un momento, ho chiamato Salvatore Architravo, solo lui può dirmi se è così. Salvatore, buongiorno. Buongiorno. Nipote di Mario Trevi, attivissimo sui social a promozionare tutta la musica di Napoli. Un ascoltatore mi ha scritto che oggi nasceva Mirna, la nostra Mirna Doris, è vero? Oggi è il terzo compleanno che purtroppo la signora Mirna non c'è più. Oh, guarda, devo ringraziare l'ascoltatore che me l'ha segnalato, che noi siamo anche il programma. Che sta succedendo, ragazzi? Non mi facete capire. Non smontate il microfono, Renato, per piacere. Dicevo, noi siamo anche il programma della memoria, lo sai che no? Che continuiamo sempre a ricordare i grandi artisti che se ne sono andati. Allora, oggi nasceva Mirna, la nostra, la mia, la tua amica Mirna. Tanti auguri, Mirna, ovunque tu sia. Senti, ti piace se metto pupazzetti? Come no? Che fa troppa bella Mirna. Fa troppa bella Mirna. Ma che la signora Mirna era tutta bella. Era tutta bella. E grazie per averla ricordata oggi. No, dobbiamo ringraziare i miei ascoltatori, la mia comitiva. Tra l'altro bisognerebbe mettere mano a quella come si chiama? Che tu hai messo a Mare Chiaro. Salvatore? Cosa? Non si chiama lapide. No, fa una stella, la targa di... A targa è scolorita. C'è stato il centenario della posa la settimana scorsa, infatti c'è stata pure una bella manifestazione al Borgo Mare Chiaro. No, ma no, fa una stella, la targa per Mirna. No, ho visto che è stata un po' restaurata, devo dire la verità. Va bene, sono contento. Sì, fortunatamente è stata restaurata. Sono contento perché se tu onori un grande con una statua, una targa, poi dopo devi averne cura, perché altrimenti la memoria deve essere trattata bene. E tu pensi ai giardinetti dedicati a Renato Carosone al Vomero, che sono una pattiniera a cielo aperto. Salvatore, grazie, a Piccianati che metto pupazzetti, va bene? Grazie a voi, buona giornata.